Ciao a tutti, amici del cancro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami cancro, tendenze energetiche generali per la seconda parte di dicembre 2022. Abbiamo il Papa. Wow, amici del cancro. Il Papa parla di crescita spirituale, parla di società, di ufficializzazioni, parla anche di contratti, magari per qualcuno è proprio il contratto di matrimonio, visto che il Papa comunque è una figura religiosa. Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta nello specifico. Io intanto vi ricordo che le letture sono fatte per un collettivo, sono generali, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete quello che vi serve e il resto semplicemente lo lasciate andare all'universo. Se poi non dovesse risuonare proprio nulla o se voleste completare il vostro messaggio, potete sempre ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Sotto nella descrizione del video trovate il link ad un altro video che spiega come unire il significato di diversi oroscopi e trovate anche la mia email nel caso vogliate contattarmi. Allora, partiamo con un 7 di bastoni al contrario, la carta della morte, di nuovo la carta del Papa, il mondo e il giudizio. Vi faccio notare che avete 4 arcani maggiori, uno in fila all'altro, quindi dicembre un periodo di trasformazioni, cambiamento, elevazione spirituale, miglioramento, promozioni anche per qualcuno. Qui abbiamo il 7 di bastoni al contrario, è come se ci fosse la fine della lotta, ok? La fine della battaglia. E poi abbiamo la morte, che è una nuova nascita, una rinascita, la fine di un vecchio ciclo e l'inizio di un nuovo ciclo. Abbiamo di nuovo il Papa che, come vi dicevo prima, parla di contratti, di ufficializzazioni, di qualche cosa che è riconosciuto dalla società. Ok? Qui abbiamo poi anche il mondo, per qualcuno fa riferimento a un potenziale trasloco, un potenziale spostamento, magari da un punto di vista lavorativo, ma anche abitativo, può anche essere semplicemente uno spostamento di sede. Mm? Abbiamo il giudizio, adesso vediamo con che altre carte finiamo la linea, però anche il giudizio, come la carta della morte, è una carta di rinascita, è una carta di rinnovamento. Asso di bastoni al contrario. 7 di coppe, qui ce ne sono tante. Va bene, le teniamo. Allora, qua avevamo 7 di coppe, abbiamo un 6 di bastoni, il cavaliere di pentacoli e il 5 di bastoni. Guardate, sposto un po' più in qui. Ok. Quindi ragazzi, qui c'è una sorta di risveglio, mi verrebbe da dire. Era un po' l'energia di elevazione spirituale che sentivo all'inizio quando ho visto il Papa. Anche se poi in realtà con questo asso di bastoni al contrario, ehm, è come se ci fosse una sorta di esitazione da un punto di vista pratico, però diciamo che da un punto di vista ideologico vedo che si aprono un sacco di porte. Avete 6 di bastoni, è la carta del successo, la carta della vittoria, la carta del riconoscimento. Io lo sento un po' l'arcano minore del Papa in questo senso. Abbiamo anche il Cavaliere di Pentacoli, che è un'energia che va avanti in modo molto lento, ma concreto. I risultati che raggiunge il Cavaliere di Pentacoli sono risultati che restano nel tempo. Dopodiché abbiamo anche il 5 di bastoni che mi parla di competizioni, di competitività, di, se vogliamo anche essere, come vi posso dire? Competizione nel senso di gara, e per quello che io la sento molto una carta connessa con il lavoro, con quello che sono i competitor, proprio come si chiama? Non mi viene in italiano. I concorrenti, ok. Va bene, andiamo a vedere cosa riesco a dirvi di più con i mini tarocchi, ma sento che sarà un periodo veramente di cambi profondi, perché comunque queste tre carte
il giudizio, il Papa e la trasfigurazione sono veramente carte di trasformazione interiore. Per certi versi è come se ci fosse un ok, lascio andare il controllo, mi abbandono al cambio, lascio che il giudizio, il destino, l'universo faccia il lavoro per me fondamentalmente. Wow. Andiamo a vedere con i mini tarocchi. Io intanto vi comunico che sono aperte le iscrizioni per il corso di tarocchi di livello intermedio che inizierà a gennaio 2023. Ho già pubblicato un video a tal proposito che spiega il programma e la modalità di svolgimento. Se vi interessa, trovate il link del video sempre qui sotto nella descrizione. Bene, andiamo a vedere il 7 di bastoni al contrario. Abbiamo un 3 di spade e un 8 di bastoni. Sì, ho la sensazione che qui ci sia come un prima e un dopo. Anche la carta della morte è una carta che segna un prima e un dopo. Qui c'è il 3 di spade al contrario, è molto legato a questo 7 di bastoni. E come vi posso dire, sapete quando uno fa quel sospiro di sollievo, lascia andare e semplicemente, come dire, c'è aria di novità, perché c'è una comunicazione con l'otto di bastoni, c'è qualche notizia che arriva, che vi alleggerisce da tutto quel lottare che avete vissuto fino adesso. Andiamo a vedere la morte. Abbiamo l'otto di pentacoli e il re di spade. Scusate, il 9 di pentacoli e il re di spade. E qui è un taglio da un punto di vista mentale, di indipendenza mentale, mi verrebbe da dire. E probabilmente anche spirituale, perché il 9 di pentacoli è la carta dell'amor proprio, di qualcuno che è pienamente appagato dei propri risultati, di quello che ha, è una persona in abbondanza che si gode la propria abbondanza. E il re di spade però è un'energia molto mentale che ci dice che per arrivare ad essere re ha seguito rigidamente delle regole, quindi io credo che qui si tratti di lasciare andare le vecchie regole che comunque vi hanno aiutato fino adesso. Non è detto che, cioè, nel senso, sono state regole valide fino ad adesso, ma probabilmente adesso è ora di cambiarle un pochettino, andare un po' di più verso la vostra spiritualità. Andiamo a vedere il Papa. Abbiamo il mago e un 9 di spade. C'è bisogno di creare una realtà diversa, ragazzi, una realtà. E che qui, avendo il 9 di spade, c'è il ricordo di qualche tipo di sofferenza. C'è la paura che si rimanifesti questa sofferenza. E tenete presente che quando state facendo lavori di attrazione o di manifestazione, bisognerebbe cercare di farli da uno stato vibrazionale alto o neutro, diciamo così. Se siete in questa fase di 9 di spade, dove siete pieni di pensieri, di preoccupazioni, dove ci sono i pensieri ricorrenti che non vi lasciano tranquilli, ecco, siete in un momento un po' pesante a livello energetico, quindi forse non è il momento migliore per fare esercizi di manifestazione, perché manifestate da quel punto di vista, da quella vibrazione lì, quindi torna poi quella vibrazione lì. Andiamo a vedere il mondo, perché sento che c'è una fatica al cambio, a questo spostamento eventualmente. Può essere la casa di origine, ragazzi, come se ci fosse sì, un bisogno di andare per la propria strada, di fare le proprie scelte. C'è come una presa di consapevolezza, ok? Qui con il 6 di coppe e il cavaliere di coppe al contrario, eh, può essere per qualcuno che ci si stia aspettando una collaborazione, un'offerta, un passo avanti da parte di qualcuno.
da parte di un amico, da parte di un fratello, da parte di una persona che comunque ha una certa relazione profonda con voi, è una persona per la quale nutrite un affetto profondo, può anche essere un figlio, per qualcuno. Mm. Sì, ragazzi, per qualcuno potrebbe essere proprio un figlio che si stacca dalla famiglia di origine, eh? Andiamo a vedere il giudizio. Uh. Mm. Allora, abbiamo un imperatore, un 6 di denari, la sacerdotessa e l'8 di pentacoli. Qui ho come la sensazione che il giudizio sia la presa di consapevolezza ehm, del fatto che vi manchi un certo tipo di stabilità e di equilibrio. L'imperatore, che è una carta numero 4, io l'associo spesse volte a quello che è la casa, la stabilità, la casa proprio di mattoni. E il 6 di pentacoli è una carta che parla di equilibrio a livello monetario, no? A livello finanziario. Qui le avete girate al contrario. È un po' come se vi rendeste conto di non essere troppo stabili da quel punto di vista lì e quindi è come se vi venisse un'idea a livello lavorativo. Tenete presente che non state ascoltando il vostro subconscio. In realtà, se voi lavoraste un pochettino sull'ascolto, sul lato percettivo di voi stessi, credo che potrebbe essere un'ottima bussola per capire dove fare, in che direzione andare con questo asso di, di bastoni, ok? Andiamo a vedere l'asso di bastoni. Asso di spade al contrario e 4 di spade. Sì, sento come se, ok, qui prendete consapevolezza di quello che, di come rinforzare i vostri lati deboli, diciamo così, in quello che potrebbe essere la vostra zona di comfort, la vostra stabilità monetaria, la vostra sicurezza, il vostro lavoro quotidiano, quello che si può migliorare, però sento che siete ancora piuttosto focalizzati in quello che è l'autoguarigione, mi verrebbe da dire, perché giustamente avete due assi al contrario, c'è ancora qualcosa che blocca un pochettino questo nuovo inizio, questa chiarezza mentale. Sento resistenza al cambio, ragazzi, questo sì. E qui è come se ci fosse, se ci volesse ancora un attimo per integrare questo cambio. Andiamo a vedere il 7 di coppe. Abbiamo un 4 di pentacoli al contrario e il 3 di coppe al contrario. Sì, è come se il fatto di staccarvi, di metabolizzare questo distacco, questo nuovo inizio, questo nuovo modo magari anche di vivere una relazione lavorativa potrebbe anche essere, ehm, vi apre in un certo modo una serie di possibilità. È come se vi staccaste a livello ideologico più che tutto e per qualcuno anche a livello pratico. Da una situazione, qui abbiamo la morte chiude un ciclo e apre un nuovo ciclo. Anche se qui il mondo è in centro lettura, però è una carta di cambiamento, anche questa è una carta di compimento, di apertura di nuove strade. E poi comunque qui ragazzi finiamo con la carta del 6 di bastoni, il cavaliere di pentacoli, il 5 di bastoni. Vi sento rientrare come si dice in italiano? Nella concorrenza. Eh, come se ne usciste forti in realtà da questo periodo. È come se le cose iniziassero ad andare avanti, anche se poco alla volta, però è come se non aveste rivali, una cosa di questo genere. Scrivetemi poi nei commenti come vi risuona.
Ok, andiamo a vedere ancora un paio di carte di Osho. Andiamo a vedere quello che si vede e quello che non si vede. Io intanto ci tengo a ringraziare tutte le persone che stanno sostenendo il canale con i like, con i commenti, con le condivisioni, con le iscrizioni. Ogni tipo di supporto per me è molto importante e soprattutto con i commenti mi riempite il cuore. Ok, andiamo a vedere con Osho. Ok. L'outsider, ve le metto qua sotto così non copro quelle sopra. Essere ordinari, poi abbiamo rallentare e il compromesso. Wow! Allora, l'outsider e l'essere ordinari. L'essere ordinari è l'otto di pentacoli che avevate qui. Credo che questa sorta di trasmutazione debba arrivare, questo lasciare andare, questo distacco, diciamo così, questo fluire, riguardi molto quello che è una situazione magari di tipo domestico, di tipo quotidiano, che un po' vi incastra, che un po' vi fa sentire limitati, mi verrebbe da dire. Perché comunque l'outsider è una carta che parla di una mm, prigione volontaria in un certo senso, perché qui il fanciullo ha il lucchetto aperto, basterebbe sfilarlo e togliere la catena e potrebbe uscire. Quindi in realtà è lui che vuole stare lì. E l'essere ordinari ha a che fare appunto con il lavoro o più nello specifico in questo mazzo con quello che è la quotidianità, la vita di tutti i giorni, le piccole cose, no? Fare, trovare piacimento, trovare, come si dice in italiano? Piacere, scusate ogni tanto mi confondo con le varie lingue, trovare piacere dalle cose quotidiane. Di qua invece abbiamo il rallentare e il compromesso. Il rallentare è la stessa energia del Cavaliere di Pentacoli e qui abbiamo un 6 di Pentacoli, il compromesso. Quindi quello che non si vede è che state andando avanti poco per volta, quello che vi dicevo io, ogni passo che fate è ben consolidato. E poi qui abbiamo il compromesso. In questo senso sento che avete bisogno di... mm, come vi posso spiegare? È giusta questa energia lenta. Anzi, in questo masso mi dice di rallentare ancora di più il processo. Prendetevi tutto il tempo che vi serve per questo 4 di spade, per metabolizzare questo cambiamento che fate fatica a metabolizzare. E poi lo scendere a compromessi, io sento che è con voi stessi, ok? Cercate di capire dove potete essere flessibili e dove invece proprio non riuscite a essere flessibili in questo tipo di cambio, ok? Perché qui le possibilità comunque si aprono, c'è un distacco da un gruppo. Mm. Fatemi sapere poi nei commenti. Andiamo a vedere un ultimo messaggio da parte di questi oracoli. Vediamo cosa hanno da dirvi per i nostri amici del cancro. Quanti? Ok, li prendiamo tutti. Allora, scusate, mi è caduta una carta. Il primo messaggio è confusione. E beh, avevamo... Eccolo qua, il 9 di spade, ve lo metto qui. Qui ci sono le varie scelte che sento collegato anche con questo 7 di coppe e i dubbi, l'incertezza, ed è una carta numero 13. Poi abbiamo la carta numero 8 che parla di insegnare e di imparare e parla di nuovi schemi di comportamento. Come vi dicevo qua, c'è una grossa fase di... probabilmente state affrontando un cambiamento importante, o a livello profondo, o a livello di sede abitativa, o magari state cambiando lavoro, state facendo... cioè è come se iniziaste ad essere più in linea con voi stessi, ci fosse questo cambio interno che vi dà la possibilità di capire dove avete bisogno di rinforzarvi, come diventare più forti. E qui parla proprio di quello. Io lo sento molto come essere insegnanti di se stessi. Poi abbiamo, wow, carta numero 16,
Questa carta parla di risultati raggiunti, di traguardi. Qui avevamo il 6 di bastoni, successo. Poi abbiamo, anche questa è una bellissima carta, carta numero 4, ma che bella lettura ragazzi. Carta numero 4, libertà. E qui lo sento con queste due carte, muovetevi e lasciate andare, quello che non serve, via. E poi, ecco qua, ve la metto vicino al Cavaliere di Pentacoli, fare dei passi consapevoli. Quindi guardate avanti, ma fate dei passi, diciamo, misurati alla vostra gamba. Fatemi sapere poi nei commenti, se la lettura, insomma, vi è stata d'aiuto. Io ci tengo ad augurarvi un ricchissimo Natale, nel caso non ci vedessimo più. Spero che possiate trascorrerlo con la vostra famiglia in serenità, in armonia, pieni di abbondanza e di amore, davvero. Io vi mando un grosso abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!